Sul mare blu, non ricordo bene come fu, andò una nave a picco fra le antille del Perù, spuntando il dito, sette bamboline di peschi, sedute sotto un cocco si inghiuzzavano così. Siamo sette vedoville, controllateci perché, siamo sette dindeville, ma ci manca uno so che. Eravamo sette sposi, ma la nave no fracò, sette vedoville graziose, diventamo dopo un po'. Allegri mare noi, ritornando dalle Hawaii, cercate casomai di fermarvi un'ora qui. Siamo sette vedoville, naufragati all'equator, siamo sette bimbi billi, sette i cuori senza amare.